Sono corpo, parola, silenzio, gesto, continuato, sono nato, intrecciato, sciolto, alternato, cresciuto, alfabeto, disegni e sogni costruito, con flessibile allegria, nostalgia, di essere nato, vivo, morto e risvegliato, poeta totale, socialmente utile negli accenti, nelle invenzioni scomode, costruite nella povertà non voluta, donata da famiglia turbata, obbligata da reali condizioni di vita di un tempo diverso, avverso ne ho fatto poesia e follia, continuando a cercare di appartenere al mondo come tramite diretto, tra testo e fruitore sull'altare dell'amore perso, lavorando ai confini della parola, rivalutando valori ritmici e timbrici, con una bocca collocata dietro, una finestra a prigione, ai bordi del mondo della pittura, sperimentando forme, modelli, strumenti, tecniche, impure invenzioni, risoluzioni normali, tali e reali e suggestive, iperboliche, insolite, riducendo la direzione in segni e sogni iconici, semantici visivi, a solo dire, evocare parole, ricondotte ai suoi elementi primari ed essenziali, per dare dubbi, idee, scansioni progressive, nell'attesa di essere o non essere, calore e colore semplici, alle armonie del giorno, vero, duro, certamente incerto, corto, luminoso, felicemente, ogni volta nato, voluto, faticoso, presuntuoso di vita.